Havis Haidar legge le poesie del poeta Nino Nemo Autunno Non spaventa la nebbia d'autunno E il freddo della notte eterna Che porta quei brividi di vuoto Perdendoci in un turbinio a spirale Sempre in libera caduta nel tempo Senza certezza di una fine serena E il dubbio della vita il mistero Nel potente contrasto col nulla Che l'universo tutto involve A farmi temere non poco l'autunno